Vediamo un po'. Ci sto. Ciao popolo, rieccomi qua un'altra volta. To giro, lo dico e lo faccio, vado corto. Per i standard miei, a mezz'oretta ci scappa. Allora, come visto dal titolo, oggi affiliamo su una coppa economica. Perché? Allora, sto video io ciclicamente lo ripropongo, magari cambiando pietra, cambiando città, perché una delle cose, non che mi ha dato fastidio, però che mi ha sempre dato da pensare, è questo alone che hanno le pietre giapponesi di costare uno sproposito. E se non costano uno sproposito, sono pietracce. Per cui si parte subito con lo sfottimento, ti sei fatto la merdayama, la caccayama, perché come al solito chi non capisce non apprezza. Allora guardate, ho dato giusto giusto una bagnatina per farla vedere un po' meglio. Mi sono bagnato la mano. Allora, andiamo veloci. Sul piano di lavoro c'è già, guardate, una proprio coppa microscopica di qualche cosa che mi è stata venduta come una Nakayama, ma nessuno lo saprà mai se è Nakayama veramente. Assaggi, vedete, aspettate, sto prendendo il metro, così ve lo faccio pure vedere. Misure proprio al massimo 14 centimetri, vedete, nella parte centrale si scende a 13, da questa parte non arriva neanche a 12, quindi stiamo parlando di una pietra piccolissima. La larghezza tutto sommato invece è comoda, 8 cm, però la parte di 8 cm, ripeto, non arriva a 12, quindi se tiro una linea retta qui, questo che sta inquadrato in questo momento è un 12x8. Quindi una cosa piccolina, adesso non vi voglio neanche dire la cifra precisa perché sono anni che ce l'ho, diciamo un centinaio d'euro, forse di meno, forse un po' di più, diciamo 100 euro finita, va, con le spese del corriere e tutto quanto. Quindi una coppa di un qualche cosa che potrebbe essere una Nakayama. Aspetta, ve la faccio vedere pure quest'altra inquadratura. Potrebbe essere, vediamo se mette a fuoco. Sì, abbastanza. Potrebbe essere una Nakayama, quantomeno per tale mi è stata venduta. Una pietra dura, quindi almeno un livello 5, quindi niente di costoso, niente di impegnativo. Allora, si può affilare su queste? Sì, si può. Preso un rasoio, come vedete già dall'inquadratura piccolino si vede là dietro, già è sotto il microscopio, un rasoio che è già in ottime condizioni, diciamo, vabbè, aspettate, parentesi, ottime condizioni per essere un rasoio sacrificale, ma non scherziamo. Quindi, un rasoio già in condizioni di finitura, benché sacrificale. Una pietra giapponese molto anonima, da un centinaio di euro, ripeto, una coppa piccolina. Quella, ecco, che chi non sa e non capisce la merdaiavano, schifoiama e si divertono a sfottere, quando in realtà non capiscono che stanno sfottendo se stessi. Basta, se no qui, ecco, rasoio, tra l'altro un 7 ottavi, neanche rasoio sacrificale ma di lusso, Sheffield francese, quindi Sheffield a temperatura, chiaro che ne ha viste di tutti i colori, quel bevel ormai si è ingigantito. Il mio rasoio sacrificale, diciamo, per non prendere sempre il gold dollar, perché poi se no sul gold dollar altra bestemmia, e faccio pure la sospensione con la diamantata, quindi sto facendo tante cose che indignano i puristi dell'affilatura. Adesso, mentre perdo un attimo di tempo per fare la sospensione, è vero, perché è vero che questa non è la soluzione ottimale per tirare fuori la fanghiglia dalle pietre,
da qualsiasi pietra. Però ho fatto un pensiero: se io avessi tirato fuori una fanghiglia utilizzando una tomo, e di tomo non è che me ne mancano, ci sarebbe sempre rimasto il dubbio: ma il risultato che tu ottieni, lo ottieni perché è buona la pietra di base o perché è buona e fine la tomo che hai usato? Quindi adesso, anche se, ripeto, è sbagliato perché è sbagliato, guardate quanto tempo ci vuole, vabbè, comunque penso che ci siamo. Quindi, ripeto, anche se è sbagliato, con la diamantata io ho la sicurezza che tutta questa fanghiglia viene dalla pietra di base e non da tomo di altre cave, di altre qualità. Quindi, vedi, sì, tu dici, parli bene, però in realtà hai usato una tomo che magari è molto performante e molto fine, per cui il bel risultato che magari ci fai vedere poi al microscopio, oddio, che poi non è detto che riesca, che io come al solito i video mica me li preparo. È mattina, io da buon pensionato non ho niente da fare, dico, sai che c'è, quasi quasi faccio un video. Però, ecco, fatemi finire il discorso, però con questo sistema, questo fango che si vede è sicuramente prodotto dalla pietra di base. Con una tomo ci potrebbe essere qualche dubbio in merito. Io adesso cerco come al solito di velocizzare tutto usando tanto il cerchietto, magari dando un po' più di pressione del necessario. Diciamo che su una vera affilatura di rasoio, che prima o poi la facciamo insieme, ci avrei avuto un po' più cura, un po' più di mano leggera. Qui adesso devo cercare di salvaguardare i tempi. E a proposito di tempi, guardate, sto affilando il giochino che quelli del mio gruppo conoscono, faccio spesso, affilo sempre sullo stesso punto per far vedere la differenza. Guardate. Quindi intanto posso dire che su una schifogliama, come qualcuno si diverte a chiamarla, però la schifogliama è veloce, Guardate come si è caricata subito di limatura. Quindi una velocità buona non è riservata solamente a pietre costosissime, pietre di alto livello. Cioè, in poche parole, non è che c'è bisogno per forza di comprarsi la famosa Maruca per ottenere grandi risultati. Cioè, guardate pure qui, guardate che cosa è successo nel frattempo. Sì, sicuramente con la Maruca si ottengono grandi risultati, ma non solo su quella. Anche pietre non blasonate. Adesso poi facciamo qualche controllo magari più spesso al microscopio per vedere che tipo di lavoro fa la pietra. Voglio dire, anche pietre non blasonate riescono. Poi ricordatevi sempre, anzi qua voglio proprio cambiare inquadratura, perché allora, intanto continuo, ricordatevi sempre che anche la famosa Maruca, la blasonatissima Maruca, che chi se la compra fa un investimento forte, non è detto che abbia un grandissimo esemplare tra le mani per l'affilatura del rasoio, perché tantissime, ma tantissime Maruca sono state selezionate per l'affilatura del coltello. È una legge di mercato, provate a pensare quanti affilatori, sì, ho detto giusto, di rasoio ci sono e quanti affilatori di coltelli, che siano coltelli da lavoro, coltelli da cucina. È chiaro che il mercato storicamente, da secoli, da sempre, è sbilanciato a favore dell'affilatura del coltello. L'affilatura del rasoio è un'affilatura di nicchia, per cui ci sono ottime Maruche in giro, perché Maruche non c'ha il plurale, Maruca in giro per l'affilatura, dedicate all'affilatura del rasoio.
scusate, sì, del rasoio, perché no? Intanto cambio l'immagine, eccomi qua, il rasoio. Ma ancora di più sono più numerose le maruca da coltello, quindi spendere 1000-2000 euro per, cioè, mi sono levato lo sfizio della vita, mi sono fatto la maruca, siamo sempre lì. Occhio al venditore, bisogna avere fiducia, bisogna rivolgersi a un venditore stimato, perché non è detto che quel kanji, sempre ammesso che sia originale, parliamo di pietre vere, non dei vari falsi che girano. Ecco, bisogna avere fiducia del venditore, delle capacità del venditore, della bravura del venditore nella conoscenza del materiale che vende. Quindi, dico, ci stanno tutti questi dubbi in giro su pietre blasonate. Dico, mo figuriamoci quanti dubbi ci sono. Intanto ma vedete, proprio una goccia per diluire. Figuriamoci allora quanti dubbi ci stanno sull'acquisto di pietrame, perché questi sono scarti di lavorazione, ma attenzione, non scarti, non pietre perché sono scartate per la qualità che non è commerciabile. Queste sono pietre magari che frammenti che si sono staccati durante il taglio della pietra principale, oppure tagliando la pietra principale qualche cosa è andato storto, per cui vengono fuori dei pezzi piccoli, irregolari. Questa tutto sommato, anzi, mi viene da pensare, per come per come è stata rifilata, questa è una pietra molto più irregolare e magari più grandicella. Hanno preferito ritagliarla per dargli una forma più regolare, quindi la pietra è più piccola ma più semplicemente utilizzabile. Ok, io penso che sia ora quantomeno di fare la prima ispezione visiva. Perché? Perché vedo che la fanghiglia mi ha cambiato di consistenza. Vedo adesso una fanghiglia quasi oleosa, una fanghiglia che è diventata molto fine, quindi adesso giusto qualche spazzolatina per organizzare i marchi d'affilatura, per renderli paralleli tra di loro, quindi poi al microscopio saranno visibili con meno difficoltà. Quindi andiamo a vedere che cosa è successo. Intanto, ecco, così faccio cadere un po' d'acqua anche sulla pietra, tempo che la mettiamo sotto il microscopio, mettiamo il rasoio sotto il microscopio, la pietra non si asciuga. Pezzettino di Scottex, sì, niente. Io ogni tanto mi scordo che sto registrando, per cui abbasso le mani e so che non si inquadra quello che sto facendo. Poi mi riviene in mente e dico, ah. Allora, andiamo a rimettere qui il rasoio, andiamo a cercare di riprendere l'inquadratura. Qualche segnaccio c'è, ma c'era pure prima. Guardate, è andato pure un po' a spasso. Oggi mi tremano le mani. Guardate, c'è qualche bavetta. Ecco, la lascio qui così si vede pure la bavetta tutta la vostra sinistra che guardate. Cerco di riprendere la messa a fuoco sul filo. Allora, siamo a 240 ingrandimenti, quindi 240 ingrandimenti. Dai, mi fermo, spero che sia messa a fuoco, ma ripeto, stavolta veramente non lo voglio fare durare tanto il video. L'occasione me la spippo. Allora, vedete l'immagine? Non so se adesso vi ricordate l'immagine precedente, l'immagine di partenza, che era già un bel filo. Ma parlando di filo, anche questo non ha niente da invidiare
a uno di quelli che lascia la pietra blasonata. Ripeto, 240 ingrandimenti, ancora da ripulire, quindi ancora, cioè filo ancora da ripulire, filo ancora da passare sopra la coramella. Guardate lì, ve lo ricordo sempre perché le immagini non dicono niente se uno non sa interpretarle. Quella riga bianca che voi vedete sul filo è la luce che incide in modo diverso, perché per inquadrare, eccomi qua, per inquadrare bene il filo, il bevel non è esattamente piatto a 90 gradi rispetto all'asse dell'obiettivo. Io tendo a mettere il rasoio leggermente inclinato, leggermente, perché parliamo di immagini microscopiche, 1 millimetro fa la differenza, insomma, leggermente inclinate per fare in modo tale che il filo sia leggermente più in alto del resto del bevel, così quando vado a mettere a fuoco cerco di mettere a fuoco solamente il piano che contiene il filo. Quindi adesso, avendo detto questo, ritorno qua. Se voi vedete, ho cercato di migliorare, ci riprovo di nuovo. Guardate il centro dell'immagine. Ho cercato di mettere a fuoco in alto sul filo. Se vedete in basso, la messa a fuoco già si è persa, la base del bevel è fuori fuoco, proprio perché siamo in questa situazione. Chiaramente, stando in questa situazione, visto che è illuminato dall'alto il microscopio, vedete? Da qui tocco il microscopio e faccio un macello. Quindi lì la luce incide maggiormente. Potrei migliorare, togliere quel riflesso diminuendo le luci, però a quel punto l'immagine sarebbe poco intelligibile, quindi se tengo un'illuminazione più o meno idonea a far vedere tutto, purtroppo ci vuole quella righina bianca. Ma anche con la righina bianca si vedono le imperfezioni se uno ha l'occhio allenato. Quindi se voi guardate sulla verticale, vedete dietro alle mie spalle l'angolo della camera? Se tirate una linea in verticale, lì quel punto più chiaro, quello, è un pochettino di bava, è un pochettino di filo ritorto. Se superate il centro dell'inquadratura e ve ne andate verso sinistra, vedete che a un certo punto c'è un altro punto illuminato diversamente, anche quello è un residuo di affilatura, è un residuo di bava. Poco prima di uscire, io faccio così, ma in realtà dovrei fare così perché l'immagine è capovolta. Poco prima dell'uscita dell'inquadratura alla vostra sinistra si vede benissimo un residuo di affilatura. Ma ripeto, queste sono poi cose che vanno via con una normale scoramellata. Ok. Vogliamo fare 2 minuti di più? Dice, ma come Mauro, sei arrivato a 18 minuti? Avete ragione, stavolta lo voglio fare piccolo. Allora ragazzi, come avete visto, anzi scusate, approfitto per sciacquare la pietra. Una lavatina con l'acqua a pressione. Una cosa che non dico quasi mai, ma perché forse la do per scontata. Acqua, quando dico lavo con l'acqua, bagno la pietra, eccetera eccetera, il mio famoso spruzzino, sempre quello fino a che non si romperà. Le pietre, io all'inaffilatura non utilizzo l'acqua di rubinetto perché è calcarea, per cui è un'acqua dura, tra l'altro dalle mie parti è particolarmente sporca, io lo vedo con i lavandini, con i filtrini, i rompigetto vanno puliti quasi ogni giorno, per cui ci potrebbero essere delle impurità dentro che a occhio nudo non si vedono, ma microscopicamente sì, e potrebbero continuare a darmi dei graffi. A quel punto ti perdi, non sai se è la pietra, è qualche impurità sulla pietra, se era l'acqua. Per cui io il famoso spruzzino lo riempio con l'acqua demineralizzata, quella per i ferri da stiro, insomma, che costa pochissimo, bottiglioni da 5 litri. Quindi sull'affilatura è sempre consigliabile utilizzare un'acqua dolce poco calcarea e soprattutto filtrata, priva di impurità. Ripeto, quella dei supermercati per i ferri da stiro va benissimo,
l'estate addirittura ma da riprende quella che è la condensa l'acqua di condensa del condizionatore, ma non lo fate perché per €1 d'acqua con un bottiglione da 5 litri si affila per mesi e mesi. Quindi ritorniamo qui, questa è la pietra, ripeto, pietra microscopica. Tra l'altro quando l'ho comprata era già incollata su sta tavoletta, non è un lavorettino che ho fatto io. Pietra spacciata, venduta come Nakayama, forse con quest'altra web, anzi vabbè questa è una mirrorless. Aspetta, ecco che ha preso la messa a fuoco. Guardate, proprio assolutamente nulla di che, non è bella ma non è neanche brutta come colorazione, vedete c'è un po' di tutto. All'inizio era più il colore chita, era più il colore giallo, adesso mano a mano a via di lappatura, a via di torio sta venendo fuori un altro strato che è decisamente asaggi, però vedete piccola, sta sul palmo di una mano. Se non avesse la basetta di legno ci si potrebbe tranquillamente affilare tenendola in mano e non sulla scrivania. Una pietra da un centinaio d'euro, una pietra saranno 3 anni o 4, insomma è tanto che ce l'ho. È una pietra dura. Una pietra, ripeto, spacciata come Nakayama, ma non sapremo mai se è una Nakayama. Potrebbe essere una qualsiasi cosa delle miniere a est del Monte Atago, quindi potrebbe essere la Nakayama, potrebbe essere una Shobutani, potrebbe essere una Narutaki, potrebbe essere una Iwatani. Una pietra dura da finitura. Diciamo che mi voglio fidare del venditore, per cui venduta come una piccola coppa di Nakayama. Va bene. Sperando che non mi abbia preso in giro. Ripeto, guardate, è un mio palmo di mano è decisamente più grande. Ecco al microscopio con pochissimi minuti di affilatura che cosa ha fatto. Io vi consiglio di fare sempre la stessa cosa e a questo giro concludo, che bello, sono riuscito a fare un video corto. Vi consiglio di fare sempre la stessa cosa. Io spero intanto che adesso che è più corto il video ve lo riusciate a vedervelo tutto, ma vi consiglio sempre di prendere l'immagine, fare un fermo immagine sul questo, cioè il tipo di lavoro che ha fatto questa pietra, dopodiché tornare indietro alla situazione iniziale, la prima immagine del microscopio in cui si faceva vedere la situazione di partenza del rasoio e fare un raffronto. Adesso, per l'ultima volta, questo è un ingrandimento, abbiamo detto 816, 240 ingrandimenti ottici, l'ingrandimento di una bella ottica, un ingrandimento fatto bene e non la lentina 60 per che poi non si sa se è 60. Ecco, vogliamo perdere un minuto d'orologio? Guardate, io voglio scendere al livello lentina, anzi sì, sto a livello, anzi un po' di più, 120 ingrandimenti, quindi lentuna più che lentina. Guardate qua, non perdo neanche troppo tempo per la messa a fuoco, qualche ricaccio c'è, ma ripeto, stiamo parlando di un rasoio sacrificale. Guardate quanto è steso quel filo, guardatelo, ok? Quindi si può affilare con pietre giapponesi da finitura di basso costo, attenzione, basso costo, non basso livello, sì. Allora bisogna per forza vendersi un rene per poter affilare sulle giapponesi, per togliersi lo sfizio di affilare su una giapponese? No, assolutamente no. E poi quando qualcuno vi dice ti sei fatto la schifoiama, gli fate un ricco pernacchione e poi gli fate vedere i risultati, che non sono quelli al microscopio, sono questi i risultati sul viso, che io adesso
non riuscirò magari a farveli vedere, spero di sì. Piccola passatina, guardate come cazzarola taglia sto filo e ancora deve essere scoramellato. Quando vi dicono eccone un altro che si è fatta la merdoiama, la schifoiama, gli fate un ricco pernacchione, gli date il vostro rasoio affilato sulla schifoiama e dite ti è, fatta la barba e poi ritorna da me che ci facciamo una risata insieme. Ti pare che quando... non me ne ero accorto. Aspettate. Infatti vedevo che i capelli e che i peli sul braccio inquadrati erano un po' pochi. Aspetta, li appoggio sulla pietra. Io perché dico, ma strano, c'avevo, lo dico, vi confesso, dico, ma ha fregato stavolta, sì, ha tagliato, però non è che ci è sprecata più di tanto. Erano rimasti ammalloppati qui in mezzo ai peli non tagliati. Guardate, guardate. Guardate, all'ombra si vede meglio, cioè l'illuminazione è un po' troppo forte. Mi piace, quindi vi saluto con questa immagine, no, vi saluto col faccione. Ripeto, quando qualcuno mi prende in giro perché ti sei fatto la schifoiama, dateglielo il rasoio, e dico sì, ecco adesso il rasoio, fatta la barba e poi ne riparliamo un'altra volta. Ciao popolo, ci avevo messo così poco, mo perché devo perdere tempo? Una volta tanto che ho fatto corto, meno di mezz'ora, 26 minuti, diciamo che per me è un video lampo. Ciao gente, alla prossima. Ciao, aspetta, devo trovare il tasto termina la registrazione, eccola qua. Ciao.